Dunque, parliamo di sanità e di ospedale unico. Il presidente del Veneto Luca Zaia è stato chiarissimo: ci vuole un ospedale unico, al di là del fatto di dove poi le varie commissioni che sceglieranno e che hanno scelto il sito in San Donà di Piave, per lui una differenza sostanziale non la fa. Ci vuole questo ospedale unico. Il problema è che però nel Veneto orientale si dibatte del sito. Allora io le chiedo, lei innanzitutto è favorevole all'ospedale unico e ovviamente come risolve questa diatriba che c'è tra i vari comuni del Portoguarese? Come risponde agli stessi cittadini che dicono ahimè ci tocca andare a curarci in Friuli Venezia Giulia? Beh, è logico che i cittadini ad oggi preferiscono andare verso il Friuli Venezia Giulia perché hanno un servizio più qualificato rispetto a quello che trovano qui vicino nel nostro territorio, e questo è un male. Infatti la Regione Veneto deve dare alla Regione Friuli quasi 25 milioni di euro per le fughe che vanno verso il Friuli. Io penso che la conferenza dei sindaci si debba impegnare, soprattutto quella del Portoguarese, per trovare una quadra e battersi perché l'ospedale unico non si stabilisca a San Donà, ma invece il baricentro sia più verso Portogruaro, altrimenti queste fughe saranno sempre più verso il Friuli e non ha neanche senso costruire un ospedale unico a San Donà se poi quelli del Portoguarese non lo possono usufruire. Comunque, al di là dell'ospedale unico più o meno, che secondo me ne stanno parlando da tanti anni, però bisogna vedere dove si troveranno queste risorse, visto che stiamo parlando di tagli sempre di più e risorse sempre meno. Quindi a mio avviso è meglio innanzitutto mantenere e potenziare le strutture che abbiamo, visto che anche l'ospedale di Portogruaro da anni è stato rinnovato, rimodernato. È giusto dare più opportunità a questi ospedali già esistenti. Poi se l'ospedale unico ben venga, perché l'ospedale unico sarà caratteristico di specificità e quindi è un'opportunità in più. Katy Sut, sulla base di quali analisi, di quali dati sostiene che il servizio sanitario friulano è migliore di quello veneto? Forse le sue parole non avranno fatto piacere a Carlo Bramezza, direttore dell'ULSS 10, che tra l'altro è molto vicino al suo partito. Non volevo offendere l'ospedale, la Regione Veneto o comunque la struttura sanitaria del Veneto. Ma io non so se si sia offeso qualcuno, io volevo solo chiedere in base a quali presupposti lei dice questo. I presupposti sono quelli che molta gente preferisce andare verso il Friuli che verso il Portogruarese. Questi sono i presupposti, nel senso che moltissime persone, cioè il punto nascita di Portogruaro non ha più nascita perché tutti preferiscono fuggire verso Latisana e San Vito, quindi questo è un dato di fatto. Poi magari il punto nascita di Portogruaro fa un buon lavoro, però purtroppo tutti vanno verso queste strutture.